Buonasera a tutti ragazzi e bentornati in Locanda Lost in Dice Andiamo a catturare in questo video, proviamo a catturare Catrice Ci siamo innamorati della sua skin che ricorda molto quella di una streghetta Adesso la vediamo subito, noi vi ricordiamo il solito like, follow e campanellino acceso Per restare sempre aggiornati sulla programmazione della Locanda Lost in Dice Ciao belli, vai! Perché non attaccano? Guardate che devo provare a catturare, regà, la voglio, la voglio La streghetta la voglio Gli fammo qualcosa? Mazzere 173 Uh, me l'ha tirato giù regà Bello Madonna, regà, l'ha disintegrato Resisti, resisti, Dino, resisti Non ti fa prendere, non ti fa prendere, non ti fa prendere, capirai? Poi è erba Me lo squaglia col fuoco Infatti gli è rimasta una sputa, gli è rimasta Scende, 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 metà vita, metà vita Metà vita, Catrice, metà vita È ancora in piedi, Dino, sono... Questa l'ho sentita, però mi sarà ricaricato lo shield, meno male Che? Che? Oh, due, no, mi ha tirato giù un altro Poco, poco, vai Favamo poco e niente Bello sto 40 in pace, bello Aia, questa l'ho subita forte, eh, regà Devo dare sott'occhio la sua vita, regà E soprattutto lo devo far tirare su di nuovo lo scudo Meno male lo scudo, meno male Non attaccare Basta, basta, basta Facciamo fermo a loro Provo a tirare 0,32% 4% di cattura, regà No, no 10% con la mega Dai, dai, dai 10,39% fa lo step, regà È un macello, eh È un mondo difficile Proviamo, proviamo Entriamo, puntiamo a scappare, puntiamo a scappare Dai che l'ha preso Eh, è un grande tonso Altre due sfere mega Ci provo No, maledita strusca Chiude così, non scende Dai, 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 dai Io ne tiro 200, regà Non me ne importa niente Bello, zio zombie Grazie ancora Del degradatore Meraviglioso Dai Entra pure sto 28% 24 bolle per prenderla, regà Ti bastate così tanto Non la tiro Ti bastate così Non la tiro Dai E prendilo, cazzo Dai Sìììì Sìììì